Per farsi perdonare l'increscioso incidente, i conti serbelloni, un'astuta mossa padronale, invitarono Fantozzi e Filini al tavolo d'onore. Impiegato? Fantozzi? Impiegato! Mi permetta di presentarle alcuni nostri amici. Ah, bene. Eccellenza l'eminenza di vetanza, donna miniaz de coral. Mi scusi, ho le mani un po' sudate allora. Generale di squadra aerea Ernesto Maria Lampioni, Marchesina Giava delle Corpe. Lei conosce le regole Fantozzi, lei sa come deve comportarsi in società, non è vero? Quello che deve fare, quello che non deve fare, vedremo, vedremo. Come vedremo, queri? Che prima avevo la mano un po' sguiscitata. Scusi. Le sue scarpe. Oh, grazie di non essere squisitte. E no, perché me le ha prese il cocher e il cagnolino. E' un po' sguiscito. Impiegato, lei conosce il nostro ambasciatore di Germania, il conte Otto von Jübert Steiger. Ah, scusi, può chiamarmi solo otto? No, no, almeno nove. Eh, dieci, undici, dodici. Alla fine la spuntò Fantozzi. Trento e nove. Scusi. I bicchieri, cinque calici sfasati sulla sinistra, altri cinque sfasati sulla destra. Da quale parte bere? Ma non lo siete impiegati? Eh, ho la salivazione leggerissimamente azzerata. E allora beva? Ah. Questo. Questo. Ma che fai? Eh, eh, mi leggo, mi leggo la mano. Vede, ho la linea della fortuna. Che giorno è oggi? Dominica. Avete detto insieme la stessa cosa? Facciamo flicche e flocche, mi dia il mignolo. Tordo, la cosa più difficile in natura. Ciao. Gigi. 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 L'ha già finito? Sì, l'ho divorato Come sto andando, scusi? Male per Dio Alla fine è decisione tragica, d'ordo intero Buono Colori di Fantozzi Rosso, rosso pompeiano, arancio aragosta, viola, viola addobbo funebre Blu tenebra Sul blu tenebra Fantozzi andò in coma cardiorespiratorio Riso al forno con pomodorini di guarnizione I pomodorini hanno questa tragica caratteristica Fuori freddi, dentro palla di fuoco a 18.000 gradi E questo me lo pappo io Non me lo sputerà mica qui, eh? No, no, no Non vorrà sputarlo qui, non farà una cosa simile, Fantozzi, eschi Fantozzi, forse lui lo sa E come si chiamava quel fattorino, quello con gli occhi da pesce lissa, eh? Oh, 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 oh